30 anni fa è nata questa legge sulla tutela e valorizzazione del patrimonio di origine veneta in Istria e in Dalmazia, recependo svariate sollecitazioni. Una che mi sta particolarmente a cuore è quella che parla di orgoglio e di responsabilità. Orgoglio perché chiunque vada nelle città, nei cittadini dell'Istria e della Dalmazia, torna a casa orgoglioso del retaggio culturale della Serenissima. Responsabilità perché abbiamo il dovere di farci parte attiva nel difendere, tutelare e valorizzare queste testimonianze della nostra civiltà. Il risultato posso dire che è stato sicuramente molto significativo, perché sono stati fatti svariati interventi su situazioni alquanto diverse, cioè voglio dire dal restauro dei leoni al restauro delle cinte muraria, di qualche vera di pozzo. Abbiamo finanziato studi e ricerche, sono stati finanziati gli asili e quindi la possibilità di riappropriarci della nostra lingua, quindi c'è un ventaglio di situazioni e di iniziative che è sicuramente molto interessante. Quest'anno c'era una doppia ricorrenza, c'erano i 30 anni appunto della legge 94, quella sulla valorizzazione del patrimonio veneziano nelle Tiere d'Estria e della Dalmazia, ma soprattutto inevitabilmente i 20 anni dal giorno del ricordo, che la data è il 10 febbraio, che non è stata scelta a caso, ma è la data della firma del Trattato di pace di Parigi, con cui l'Italia aveva perduto le colonie, alcuni piccoli comuni della frontiera occidentale, ma soprattutto era stata moncata per tutto quella che era la frontiera orientale, quindi perdeva Fiume, l'Istria e la Dalmazia e Trieste, che era data al territorio, il cosiddetto territorio libero di Trieste, sotto l'egida della Costituenda Organizzazione delle Nazioni Unite. Quindi quella data è stata presa come solennità civile per ricordare la tragedia del confine orientale, quindi una ricorrenza fondamentale in cui abbiamo voluto unire queste due date, una più locale e una più nazionale. Mentre il giorno del ricordo è un giorno che serve per la conoscenza, perché per tutta una serie di motivazioni prettamente politiche ciò che era accaduto non è mai stato sostanzialmente raccontato o era stato patrimonio di pochi, invece la legge Veneto aveva un'altra finalità, che era quella di interconnettere, di creare dei canali di connessione tra il Veneto e i territori che erano stati veneti ma che oggi sono di altre realtà nazionali, e quindi ha avuto questo plus di iniziare una connessione tra gli italiani che erano rimasti e gli italiani che erano partiti, e quindi ha avuto una finalità ulteriore che oggi, dopo 30 anni, ha dato molti suoi frutti.